Andiamo a vedere Eccomi Questa è Kimi Bellissima fatina Peste gatto Non si avvicina neanche Kimi andiamo a vedere il gattino Miau proprio il gattino Così c'è anche il tuo gattino qua C'è le cose il tuo gattino No, non è interessante Brava al guinciaglio Molto tranquilla Bellissima Timidina Un po' timidina Però qua si tranquillizza Un po' timido Questa è una situazione